50 sinistri all'edera, tornante destro sale sconnesso, tornante destro sale sconnesso. Per sinistra 4, apre e a rail, destra 6, 50. Dopopino, destra 2 meno, destra 2 meno, 2 meno, 30. Sinistra 2 lunga, 20 sconnessi, 2 lunga, 20 sconnessi, 2 eh. Sinistra 6, per destra 5 più, destra 5 più, 30, destra 2, destra 2, 30 al paletto. Al paletto, sinistra 3 più, 60 e alla quercia. Sinistra 2 meno, sconnessa, sinistra 2 meno, sconnessa. Per destra 3 meno, per destra 3 meno, 50 destri. E sinistra 4 più, attento subito, tornante destro sconnesso, tornante destro sconnesso. Per sinistra, per destra 4, per sinistra 3, 30 e al paletto, tornante sinistro sale, tornante, tornante. Destra 5, per sinistra 5, 80 destri e attento, tornante destro sale, sconnesso, tornante destro sale, sconnesso. Sinistra 6, 20 e al paletto, sinistra 2 più, piano Paolo, nelle rotaie, sinistra 2, 2, 50. Destra 4, chiude 2 più, chiude 2 più, a rail, chiude, 80. Dopo rail, sinistra 4 più, 50. Sinistra 3, sinistra 3, per destra 6 lunga, 83. Per destra 6 lunga, 80, sinistra 6, 100. Destra 6, e sinistra 4 meno, suddosso. Sinistra 4 meno, occhio ora Paolo, eh. Per destra 5, 50. Piano, sinistra 3 più, 50. Dopo rotomalla, destra 4. Destra 4. Per sinistra 5, 20. Sinistra e alla balla, destra 3 più, destra 3 più, 30. Dopodosso, sinistra e 150. Sinistra e 150. E all'edera, sinistra 4. Sinistra 4. Subito, destra 3 più, sinistra 4. Subito, destra 3 più. Per sinistra 3. Per sinistra 3. Per destra 4 più, 20. E alle balle, sinistra 3, 80. Sinistra 3, 80. Array, destra 2 meno. Array, destra 2 meno. 20. Sinistra 3 più, 50. Sinistra 3 più, 50. Sinistra 4. Sinistra 4. Per destra 6. 80 sinistri. E destra 5. Attento, dopo balla, sinistra 4 meno. Dopo balla, sinistra 4 meno. Per destra 6. Subponte 20. Alla balla, destra 3 meno. 30. Sinistra 4 più, 3 meno. 4 più, 3 meno. 80. Destra 4 più, entra. Destra 4 più, entra. Per sinistra 4 lunga, apre 6. Sinistra 4 lunga, apre 6. 50. Destra 3, no. Destra 3, no. Occhio a questa Paolo, occhio. Per sinistra 3. E attento, tornante destro sale. E attento, tornante destro sale. Per tornante sinistro sale, no. Lungo. 30. Destra 3 meno, entra, apre. Entra, apre. 80. Sinistra 6, molta attenzione. Chiude 3. Sinistra 6, molta attenzione. Chiude 3, 40. Chiude 3, 40. Chiude 3, 40. Sinistra 6. Per destra 6, 150. 100 sinistri. E attento, sinistra 4. E attento, sinistra 4. Sinistra 4. Occhio, eccola. Per destra 5 più, 30. Sinistra 4 meno. 4 meno. E sinistra 3, 20. E sinistra 3, 20. Sinistra 4 più. Per destra 6 sul dosso. Diventa tornante sinistro. Occhio. Sale no. Occhio. Destra 6 sconnessa. 50. Destra 3. Intornante sinistro. Destra 3. Intornante sinistro. 30. Destra 5 lunga. Per destra 3. Per tornante sinistro stretto. 30. Tornante sinistro stretto. 30. Sinistra 4 più. Sinistra 4 più. Per destra 3 lunga apre. Per destra 3 lunga apre. 150 sconnessi. 150 sconnessi. Occhio qui Paolo. La ghiaia eh. E attento. Sinistra 6. Destra 2. Meno meno. Su ponte scivola brutta. Sacrificala. Su ponte scivola brutta. 20. Sinistra 2. 30. Destra 4 più. Destra 4 più. 20. Sinistra 4 più. Diventa 3. Diventa 3. Per destra 3. 20. Per destra 3. 20. Sinistra 3. Per destra 2 sale. 2 sale. 30. Sinistra 4. Sinistra 4. 20. E al ponte destra 3. Meno. E al ponte destra 3. Meno. Per sinistra 3. 20. Sinistra 3. Meno entra. Sinistra 3. Meno entra. In destra 2. Meno. Sale. 20. Tornante sinistro. 30. Tornante sinistro. 30. Destra 4 più lunga. Destra 4 più lunga. Per destra 3. Per destra 3. Per sinistra 6. Per sinistra 6. 80 su fine. E poi occhio. Sinistra 5. E poi occhio. Sinistra 5. Oh no. Via. Via. E ci sta Poli. Ci sta. Sentito. Per sinistra 6.